Buon pomeriggio a tutti ragazzi, ancora scossa di terremoto, stavolta però a Istanbul. In effetti ragazzi, nel giro di mezz'ora due forti scosse di terremoto, una di 5,8 e una di 4,1. Tanta paura giustamente tra la popolazione. Ciao. In effetti sono tutte e due avvertite entrambe dalla popolazione della metropoli su Bosforo. Nessuno è rimasto ferito, però molta gente è scesa in strada in preda al panico. Diciamo che questo è successo intorno alle ore 14, ora locale, mentre qui erano le 13, quando molti ragazzi, ciao, grazie, uscivano dalla scuola. L'unico danno che si è registrato, sì, ragazzi, è il crollo della punta di un minaretto ad Avcilar sulla sponda europea. Le autorità giustamente hanno ritenuto che domani a Istanbul le scuole di primo e secondo grado saranno chiuse in via precauzionale. Quindi da tempo gli esperti avvertono che la più popolosa città della Turchia, con, pensate un po' ragazzi, 15 milioni di abitanti, potrebbe essere colpita da un sisma molto, diciamo, forte. Quindi nel famoso 99 lì un terremoto di 7,4 provocò oltre 17.000 morti. Quindi diciamo che oggi è andata abbastanza bene, anche perché 5,8 e 4,1 senza feriti comunque, e anche diciamo un po' fortuito, diciamo, quindi meno male che è crollato solo un minaretto in effetti e nulla di più. Quindi fino a domani resteranno chiuse le scuole, quindi i ragazzi purtroppo stavano uscendo da scuola quando è successo il terremoto, quindi meno male. Pure il rapina. No, free time, dice Tiziano Rossi. Quindi in effetti ragazzi è così. Quindi diciamo che non ci sono stati feriti e nulla. Quindi davvero un casino ragazzi. Quindi domani ciao avvocatela, ciao. Domani scuole chiuse ragazzi. Sì, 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 vai avvocatela, non ti preoccupare, vai, vai. Quindi sì, in effetti c'è stata a Istanbul due scosse di terremoto, una di 5,8 e una di 4,1. In effetti tanta paura. E ecco qua ragazzi, purtroppo c'è qualcuno che dà fastidio sui canali, e quindi ragazzi voglio dire, anzi adesso più o meno ci sono delle persone sui canali, voglio proprio dedicare un secondo a questa cosa qui. Allora io ho 79.800 più o meno iscritti. Sapete che io sul canale non voglio essere dato fastidio da nessuno, e a volte qualcuno infastidisce, quindi da oggi in poi chiunque si registrerà sul mio canale mi dovrà dare atto che è una persona reale. Quindi non accetto più persone senza le foto, voglio una prova che sia una persona giusta, non perché lo voglio fare io, figuratevi, io ci vado a perdere così. Però io voglio persone che sono normali sul mio canale, quindi mi devono confermare chi sono. Sì, Alessandro, io riconosco, però siccome ultimamente vedo che sono molti account che sono falsi, quindi io voglio che mi mandate un'amicizia su Facebook, mi mandate un'amicizia su Messenger, mi date il vostro numero di telefono, che io sicuramente ragazzi non userò per darvi fastidio d'altro, solo che io capisco chi
ho a che fare in effetti, quindi io ho molti, diciamo, numeri di telefono di tanti iscritti e so chi sono, quindi non è una cosa di sfiducia. Purtroppo ci sta due o tre persone che infastidiscono, fanno nomi falsi e tutto, allora io farò piazza pulita. Siamo 79.000, 79.000 rimango, non me ne importa proprio, non voglio aumentare. Cioè non ne voglio più, siamo 79.000, mi bastano questi qua a me, non voglio arrivare più a 100.000, 120, 130, quindi se qualcuno si vuole iscrivere mi deve fornire che è una persona reale, se no, ci sono tanti canali su YouTube ragazzi, non è che uno obbliga, quindi è inutile mettere immaginette, cuori, cuoricini, ultimamente. Ma sì, Alessandro, non mi interessa, in effetti lo so che sono pochini, però diciamo, come si dice, meglio pochi. E io potevo avere di più in effetti, ma erano tutti contatti che davano fastidio. Quindi diciamo che ne ho eliminato un sacco proprio, quindi potevo stare pure a 90.000 forse già ora, però li ho tutti tolti perché bisticciavano sul canale, davano fastidio, minacciavano e quindi non mi sta bene. Quindi se vogliono stare sul mio canale si devono stare tutti quanti belli felici e d'accordo. Se poi loro si vogliono insultare tra loro, sì sì, allora non mi piace a me, io ne voglio pochi ma buoni, quindi non mi interessa, sono 79.000, posso scendere pure a 70.000, basta che sono tranquillo, non mi interessa, adesso. Quindi io da oggi in poi, qualsiasi account che si registra e tiene zero iscritti, ed è come ti devo dire, Alessà, io vado a vedere quando sei iscritta, diciamo a YouTube, posso vedere io, e vedo, e vedo che l'iscritto è, diciamo, da poco. È Istanbul proprio, è proprio stato proprio Istanbul, non è una zona, è proprio Istanbul, è proprio lì in effetti. Quindi ci sono state due scosse, una di 5,8 e una di 4,1. In effetti tanta paura, però non è successo niente, anche perché era un orario alle 2 che i ragazzi uscivano dalla scuola fortunatamente, quindi diciamo che i ragazzi stavano già fuori, quindi in effetti è caduto solo un edificio. Sì, lo so, Patti, ma a finale poi io comunque beccherò sempre il clonatore in effetti, quindi in effetti perciò dico meglio avere iscritti come a te, che so che tu hai tanti iscritti. Sì, sì, è normale, però è un casino perché vedi ce ne stavano 5 che erano la stessa persona in effetti, però io non ho fatto nulla, l'ho fatto parlare però fino al 99 era diventato che come aprivo YouTube arrivavano 1000 cuoricini ogni volta, dai, no, qualsiasi cosa pure che dicevo quelli mi mettevano 1000 cuori. Cioè non si può stare così tutto il giorno che mi arrivano centinaia di messaggi che io poi vado a vedere cuori, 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 perché poi la stessa persona che sono diverse. Allora è sempre la stessa persona che fa questo, quindi in effetti è quella che clona gli account, in effetti. Quindi allora io non dico che voglio giustamente fare, però perlomeno io questi che ho ora sono, li conosco più o meno quasi tutti, eppure sono 79.000. Eh sì, sotto stava una casa in effetti che stava vuota e adesso stanno facendo i lavori, un casino esagerato proprio. Staranno trapano con sta roba qua. Quindi diciamo ragazzi che è un casino. Lo so, infatti, ma purtroppo pure io non posso permettere che sul canale comunque, vedi, adesso sta sui canali di tutti quanti a molestare a uno, a molestare a un altro. Prima o poi si deve finire, anche perché con questa qui io sto in causa proprio. Quindi diciamo che devo andare a fare una causa penale con questa io. Quindi in effetti io adesso tutte le minacce che ha fatto a queste persone io già. No, non preferisco
in effetti io non l'ho voluto fare, però si è arrivato troppo a un punto che era impossibile, cioè centinaia di messaggi che arrivavano giustamente sul mio YouTube, quindi non potevo bloccare un attimo 100 cuori. Purtroppo questa non sta bene, non lo so, ha problemi, quindi non mi interessa in effetti. Io ma è normale che io devo bloccare, io non posso fare casino sul mio canale, patti. Quindi mi dispiace, ma è così, lei può clonare chi vuole, ha clonato me stesso, quindi... Ah, ok. L'ho fatto un attimo fuori, subito, avvocato. Grazie, quindi subito l'abbiamo beccata a volo. Io l'avevo capito perché stava ripetendo troppe volte la stessa cosa, quindi in effetti il problema è questo. Chiunque si voglia iscrivere, ragazzi, deve darmi prova una persona reale, non è che i taralli con i pomodori secchi del Salento, è una cosa leggera. Quindi diciamo che no, ma io ho detto avvocato, chiunque si deve iscrivere al mio canale mi deve dare atto che è una persona reale, se no cancello, quindi blocco, non mi interessa, quindi o mi dà una cosa reale oppure no, non mi interessa proprio. Cioè devo vedere che è reale, quindi non è che allora non accetterò più quelli che stanno a zero iscritti e non mi danno, allora se hanno zero iscritti mi devono dare qualche cosa che io devo capire chi sono. No, Stella, ci sta una signora qui su YouTube che è sempre la stessa signora, Lupus, che è sempre quella lì di un anno e mezzo fa che dà fastidio. Ultimamente aveva 5 nomi qua sopra, se vi ricordate, Marica, Paola e tutto il resto, vedi che mettevano cuori, cuoricini, ma era la stessa persona. Quindi diciamo, in effetti non permetterò che mi diano fastidio. Sì, sì, fanno 5-6 account uguali, io li ho bloccati tutti, quindi ho detto così, se qualcuno si vuole iscrivere al mio canale, mi manda l'amicizia su Facebook, credo che Facebook ce l'hanno tutti, io vedo chi è, no, sto parlando proprio Valerio, io vedo chi è, vedo che esiste veramente, io accetto diciamo l'amicizia, quindi tranquillamente, perché così avanti a prendere tutto è un casino proprio, quindi non esiste proprio. Grazie, ma mangi più adesso. No, Lupus, ma guarda, è una cosa pazzesca. Ma io l'ho detto, guarda, ho detto ragazzi, non mi importa di avere 80, 90, io c'ho 89.000. Io ne ho tolti secondo me, ma parecchi, potevo stare a 90.000. Io l'ho detto, in effetti, niente, la solita signora che da un anno e mezzo, diciamo, dà fastidio un po' a tutti. Quando viene bloccata da me, ciao Alessandro, ciao, incomincia a minacciare un po' a tutti, quindi diciamo che dà fastidio un po' a tutti in effetti, quindi diciamo no, non è che uno deve stare attenta, però purtroppo, ripeto, questa no, giù da me stanno martellando, no da me. Giù da me sta una signora che è arrivata nuova e sta facendo i lavori, quindi sì, guarda, io ho fatto un video, Stellar, in effetti, glielo volevo dire pure Astro, poi non stava in linea, ho detto vabbè, ho visto e lo so, chi lo dice. In effetti sul Sole c'è stato 2 o 3 giorni fa un avvistamento di un UFO molto grande.
in effetti era una macchia grandissima davanti al Sole. Sì, si va a vedere, io l'ho detto pure, questo qua era di una massa 100 volte superiore alla Terra e stava posizionato vicino al Sole. L'ha registrato la sonda, quella là come si chiama? Lo so. Quindi in effetti hanno visto questa macchia a tipo UFO davanti, non proprio davanti al Sole, di fianco al Sole. E molti astronomi hanno detto che era sicuramente di origine aliena perché luccicava e hanno detto che era 100 volte più grande della nostra Terra. E io l'ho detto, secondo me forse i ragazzi non hanno trovato questa spiegazione a che cosa era e quindi secondo me quest'UFO gigantesco ha fatto saltare i radar ai ragazzi, anche perché 100 volte la Terra, immagino un po' quanto era grande, rispetto al Sole non era nulla, però diciamo in effetti sulla foto che poi sta sul sito della NASA era molto grande, quindi hanno calcolato e hanno detto che era 100 volte la nostra Terra, quindi può essere che sia stata questa. E difatti si trova quando i ragazzi hanno detto che i radar erano saltati diciamo in aria, che non funzionavano più. E in effetti questa notizia risale a quanto è successo ai ragazzi, quindi può essere che sia stata questa forte anomalia di questo UFO che stava posizionato davanti al Sole e poi è andato via in effetti, quindi stava 2 o 3 ore là vicino, poi è andato via in effetti, quindi ha proseguito, diciamo, quindi come ho detto nel video, siccome stava fisso sul Sole, ho detto qualcosa che sta vicino al Sole e non prende fuoco è una cosa aliena per forza, perché qualsiasi cometa, pianeta, qualsiasi cosa passerebbe vicino al Sole prenderebbe fuoco, si scioglierebbe una cometa oppure evaporerebbe, quindi ci sarebbe una spiegazione. Invece questa macchia, cioè questo oggetto, sì, sì, questo oggetto invece stava fermo proprio, come se il Sole non gli farebbe proprio nulla, né caldo né freddo, nel vero senso della parola. Allora di natura terrestre non è, pianeta non è perché lo avrebbe ridotto in genere, quindi la cometa la stessa cosa, quindi è qualcosa di alieno per forza. Quindi, come si sa, vicino al Sole ci sono milioni e milioni di gradi, nessuna cosa riesce a passare vicino al Sole senza sciogliersi. Quindi, perlomeno, nessun materiale, diciamo, sulla Terra è in grado di sopportare le temperature, diciamo, del Sole. Quindi diciamo che era 100 volte la Terra, quindi una cosa mostruosa. Pensiamo il nostro pianeta e pensiamo 100 volte più grande. Quindi come ha detto un astronomo amatoriale sempre, ha detto forse era una nave madre, cioè una nave madre dove poi partono tutti gli UFO in effetti. E poi un'altra cosa strana, Stellar, è che ho fatto sempre un altro video, è che qualcosa sta mangiando le galassie. Quindi diciamo in effetti Stellar qualcosa sta divorando le galassie. Gli scienziati volevano vedere una galassia che sta molto lontana, sono andati e non l'hanno trovata, quindi hanno fatto delle analisi e in effetti la galassia è stata inghiottita da qualche cosa, tipo un buco nero, però il buco nero non è presente, quindi è stata inghiottita da una forza misteriosa, quindi non si sa in effetti qualche cosa sta mangiando queste galassie. Quindi diciamo che sono pure un po' preoccupatini perché anche noi siamo in una galassia in effetti. Quindi anche questo video l'ho fatto oggi pomeriggio che questa cosa misteriosa sta mangiando le galassie, cioè gli scienziati sono andati per vedere delle galassie che distano anni e anni luce da noi, ma non le hanno trovate. E gira di qua, gira di là, hanno scoperto che sono state cioè inghiottite, mangiate da qualche cosa.
Il buco nero non è stato perché l'avrebbero trovato e quindi non è colpa di un buco nero, come se una forza misteriosa stia mangiando le galassie, perché qua non è che è scomparsa una galassia, mi pare 7-8 galassie sono improvvisamente scomparse, cioè non ci sono più, ci sta solo materia oscura in effetti, cioè non ci stanno stelle, non ci sta nulla, materia oscura. Allora, no, stavo parlando di un terremoto a Istanbul 2, in effetti, di 5.8 e 4, sì, dopo l'ho contato, io prima ho provato, è uno di 4.1, però fortunatamente non c'è stato, diciamo, nessun danno. Quindi è successo alle 14 a Istanbul, mentre qui erano le 13. Quindi diciamo che le autorità locali hanno deciso che domani saranno chiuse le scuole per evitare, diciamo, inconvenienti. Quindi in effetti sono preoccupati perché la Turchia, come sapete, è molto popolata. Poi diciamo c'ha 15 milioni di abitanti, non è che c'ha diciamo quindi nel 99 un grande terremoto, sì sì grazie, ha provocato 17.000 morti, uno di 7.4, quindi in effetti un casino. Poi stavo parlando del fatto dell'UFO che è stato visto davanti al Sole, che ci stava un oggetto 100 volte più grande della Terra che stava posizionato ai lati del Sole, che la sonda SOHO ha registrato e gli astronomi, sia professionisti che dilettanti, hanno interpretato che era un UFO in effetti, quindi facendo analisi spettrali e tutto, hanno detto che era luccicante, quindi era di materiale sintetico, quindi un UFO, quindi un grande UFO, 100 volte la Terra, immagino, non è una cosa piccolina. E poi ci stavano altri UFO piccolini, però, ma piccolini piccolini, quindi si presuppone che quella sia una madre nave, in effetti. E io ho fatto l'ipotesi, forse i radar dei ragazzi che vi ricordate che dissi che i ragazzi dell'osservatorio erano saltati i radar in aria, aveva pensato che quell'impulso è stato quello che ha fatto rompere i radar ai ragazzi. Capisci Michele? Io ho pensato che questa cosa è stata fatta da questa nave grande, in effetti, tipo come un impulso magnetico abbia colpito i radar dei ragazzi, quindi è un'ipotesi che faccio. E poi un'altra cosa, un video che ho fatto sempre oggi, di un'altra cosa strana, qualche cosa sta mangiando le galassie, una forza misteriosa, non si sa che cosa è, ma sta mangiando la galassia in effetti, quindi diciamo una cosa un po' strana ragazzi, qualcosa che mangia le galassie, cioè le galassie non ci sono più, in effetti 7-8 galassie gli scienziati non le hanno trovate più, quindi in effetti loro stanno dicendo che cosa sta succedendo, il buco nero non c'è, quindi non è diciamo la colpa non è del buco nero, se ci fosse stato un buco nero allora ci stava pure che una galassia, un buco nero la può inghiottire, però un buco nero molto grande in effetti, quindi non riescono a capire il perché stanno scomparendo queste galassie. E qualcuno addirittura ha detto la sua battuta nel senso ironico, forse perciò gli alieni stanno arrivando qui perché si sentono minacciati da questa forza oscura che sta divorando le galassie. Quindi figurati che, che hanno pensato gli astronomi, perché non riescono a capire che cosa sta mangiando queste galassie. Gli scienziati un poco sono preoccupati perché poi hanno detto loro e loro, ma anche noi viviamo in una galassia, anche se queste galassie ragazzi stanno anni e anni in luce da noi, però si preoccupano lo stesso perché comunque questa materia oscura, misteriosa, come la vogliamo chiamare, qualcosa di anomalo, sta mangiando vere e proprie galassie, quindi loro hanno trovato 7-8 galassie in meno, cioè non le trovano più. Cioè nello stesso punto ci doveva stare, che ne so, la galassia di Andromeda, faccio l'esempio. Ora non ci sta più, stanno solo il vuoto.
Quindi diciamo che è un casino un poco, ragazzi, quindi è tutto strano a finale, quindi i misteri continuano, quindi non si capisce davvero quasi nulla, come dice Antonio Daniele, qua stiamo davvero alla frutta, forse è vero, però sono tutte notizie reali purtroppo, non sono di fantascienza purtroppo, mi dispiace. Quindi una forza invisibile sta mangiando le galassie, poi questa macchia sul Sole che diciamo sta lì ferma ore e ore e vanno a fare l'analisi spettrale e vedono che non è di natura, diciamo, non è rocciosa, non è ferrosa, in effetti è sintetica, luccicante, quindi si presuppone un UFO alieno gigante, anche perché parliamoci chiaro, ragazzi, qualsiasi oggetto che sta vicino al Sole a milioni di gradi, ripeto, non può stare lì, ragazzi. È come se tu prendi la carta e la metti vicino al fuoco. Che fa? Si incenerisce. Invece questo oggetto qui sta lì fermo, non gli fa né caldo né freddo. Sta 4, 5, 6 ore, 7 ore, 8 ore, 10 ore. E poi, in effetti, poi se ne va. Quindi non è una cosa che sta fissa. Quindi sta lì e io tante volte ho detto forse si ricaricano. Io ho sempre detto che forse il sole per loro è una fonte di energia, quindi l'ho sempre detto in video, anche se è una mia considerazione personale. Ho sempre detto forse queste navi alieni, forse come carburante hanno il plasma del sole, non lo so, faccio un'ipotesi, ragazzi. Anche se perché stando vicino al sole, ragazzi, questi non bruciano nulla. In effetti noi se prendiamo un nostro aereo e andassimo vicino al sole, ragazzi, prima di arrivare già si sarebbe fuso per la via. Quindi diciamo che nessun oggetto, ragazzi, può avvicinarsi al sole. Tu pensa una cosa, no? Una cosa scema, mo, ragazzi. Guardare il sole con gli occhi può romperti la retina dell'occhio, pensa un poco. Quindi quando fanno le eclissi solari consigliano di non guardare direttamente il sole con gli occhi, semmai di comprare degli occhiali appositamente per guardare il sole. Pensate che solo a guardare il sole con gli occhi ti puoi bruciare gli occhi. Pensa un poco, mo figura di un oggetto che arriva vicino al sole. Quindi ci sono milioni e milioni di gradi, quindi nessun materiale esistente al mondo può resistere a tale temperatura, a meno che sia extraterrestre, allora ci sarebbe la spiegazione, se no non ci sta. Quindi questi oggetti che stanno fermi davanti al Sole, che poi vengono registrati dalla sonda SO, che poi la sonda SO trasmette i dati sul diciamo e le foto sul sito della NASA, forse stavolta non hanno fatto a tempo a cancellare le foto che giustamente che arrivavano, perché poi giustamente quelle è una sequenza di foto che arrivano e i ragazzi. No, non ho bloccato nessuna frase basilea, non ho bloccato nessuno, no, no. Ho bloccato solo quelle quattro ragazze che mandavano cuori a gogo. In effetti, chi era? Marica, Paola, tutte ragazze manca a farla apposta e con foto false e tutte foto di ragazze addirittura di uomini e donne. Quindi, come ho sempre detto, mettete la vostra vera faccia oppure perlomeno mandatemi un'amicizia su Facebook così vedo chi è e non ho problemi. Sì, sì, è quella la cosa. Qui il problema è che purtroppo la sonda SOVO non è che è un computer che decide quale fare e quale no. Manda tutti i dati e poi li mette sul database della NASA. Quindi la NASA non ha il tempo di elaborare tutte le foto e quindi già ci stanno le persone che vanno lì e vanno a vedere se ci sono, sai, i ragazzi come me che fanno video su YouTube e vanno a cercare se trovano quella foto giusta per vedere se trovano qualcosa di strano e in effetti subito l'hanno trovata anche se la NASA l'ha cancellata. Sì, sì, pure quella lì, sì, Paola Palloncini, Marica, Arianna, tutte queste qui che mandavano cuori e cuoricini, sì, sì.
tutte quante. Al finale stamattina mi sono risvegliato e quando ho aperto quei, diciamo, i messaggi da approvare ho trovato davvero un casino. No, non è il fatto del cuore, il fatto in effetti se ogni volta che io faccio un video mandano baci, cuori, cioè non è normale. Io capisco una volta uno lo può fare e va bene, ci sta pure, ma non è che io stamattina apro YouTube nei messaggi e trovo una valanga di cuori, baci. Pare un po' troppo, quindi devo pensare che è quella signora famosa che io ho avuto discussioni, quindi l'unica soluzione è lei. Perché in effetti dopo aver bloccato ragazzi questo account, anzi questo 4 account, mi è partita una sequenza di telefonate della signora. Sì, sì, fa bene Michele. No, allora, io come ho staccato con queste 4 persone, mi è arrivata una serie di telefonate di quel numero di questa signora che io purtroppo sto in causa. Come ben sapete è una storia che va avanti da 1 anno e mezzo più o meno, ragazzi. Quindi come poi ha incominciato a minacciare sui canali delle altre ragazze, diciamo Elena Canelli, non lo so perché la blocco io e gli altri, quindi è una cosa quasi ridicola. Però io ho fatto le copie di tutti i messaggi, quindi quando poi andremo a tribunale le consegnerò in effetti. Ciao Anto, buona serata pure a te. Quindi ragazzi, in effetti ho bloccato questi 4 account e subito sono arrivate le chiamate sul mio cellulare, anche se ce l'ho bloccato quel numero, quindi no, ma guarda, non è un problema Eufrasia, figurati. Qua il problema è che loro ne mandavano a milioni. Non è che io mi meraviglio se Valeria mi ha mandato un cuore, se tu mi hai mandato un cuore. Il problema è che lì ci stavano una valanga. Cioè, stamattina ho aperto Marica, 10 commenti, tutti cuori e baci. Paolo altrettanto, quell'altra vipera velenosa ha tentato, quindi in effetti è un po' esagerato, quindi poi io allora, io a parte questo, poi io vado a controllare diciamo, posso vedere quando gli account sono stati fatti. Quindi anche YouTube mi dà questa possibilità di vedere l'account di quanto è stato fatto. Quindi quando vedo che l'account è stato creato oggi a 0 iscritti, quindi presumo che sia lei, quindi manco a farlo apposta sempre belle donne, ma sempre foto false, mai una foto vera di Facebook, mai. Ieri quando è stato l'altro ieri ho messo la mia foto, ho detto fate così tutti così, perlomeno capiamo chi siamo. Nessuno l'ha fatto, l'ho fatto solo io, poi l'ho tolta al finale. No, non è che mi dà fastidio al finale, però purtroppo diventa troppo una cosa stupida per me, cioè mandare milioni e milioni di cuori, è una cosa che personalmente non condivido, anche perché io sono impegnato, quindi un po' di rispetto pure ci vuole. In effetti posso capire che qualcuno vuole mettere un cuore, ci sta pure, figurati, però non centinaia e centinaia tutti i giorni, no. Pure io ogni tanto qualche commento sfizioso, qualche cosa battuta, metto un cuore a Vocatella, metto un cuore a uno, metto un cuore a un'altra, metto un cuore a Eufrasia, o mi è piaciuto un commento di uno, pure io lo faccio. Però non è che tutti i giorni io vado a mettere un cuore ad Avvocatello oppure un cuore a qualcuno di voi. Dopo incomincia a diventare un po'... Dice, ma perché questo mi metti il cuore tutti i giorni? Perché questo così? Cioè voglio capire che il mio argomento ti è piaciuto, mettimi un like, ma non è che mi metti cuori e baci. Questo è il discorso che io faccio. Ti è piaciuto il mio video? Va bene, ci sta. Metti un bel like. No, cuori e baci, cuori e baci, cuori e baci. Allora qualcosa non va.
Vabbè ragazzi, vi saluto, ci sentiamo più tardi, voglio parlare un attimo con i ragazzi dell'osservatorio e voglio vedere che è successo. No, no, ma la mia compagna non se ne importa proprio, però è una cosa mia in effetti. La mia compagna, figurati quanto se ne importa dei cuori. Vabbè ragazzi, vi auguro buona serata, ci sentiamo dopo con qualche altro video che tanto è presto ancora, sicuramente ne faremo tanti. Ciao a tutti, ci sentiamo dopo ragazzi. Ciao Sofia, ciao Valeria, ciao Evasia, ciao Michele, ciao a tutti ragazzi, ciao Lupus.